La Versa riassapora il gusto dei tre punti dopo quasi un mese, eroe di giornata e petaggine che con una doppietta piega le ambizioni playoff del Catanzaro. Romaniello deve fare a meno di Granianiello, che ha subito un infortunio all'ultima ora, sostituito da Russo. Parte dalla panchina la seconda giovinezza in maglia Granata per Gaetano-Grieco. Il vento vivacizza una gara che subito parte in sordina. Al quarto Marano rompe le ossidità con un tiro da fuori che si spegne a lato. I calabresi si proiettano in avanti, soprattutto sulla fascia sinistra, dove l'ottimo squillace mette in apprezzione Diana. Al ventitresimo l'ambiente Granata recrimina in modo vehemente per un tocco di mannaria di rigore di Ricciardi su cross di petaggine. Poco dopo Longobardi si procura una punizione dal limite che Vecchione spara tra le braccia di Mengoni. Alla mezz'ora Carboni del via le sue conclusioni da fuori aria che diventano una consuetudine nell'arco del match. La seconda di queste, due minuti dopo, tocca il palo esterno e finisce sul fondo. L'equilibrio viene rotto dal vantaggio calabresi di Masini, abila a incornare un bel crosso di squillace. Nella ripresa entra Grieco e la musica cambia. Un Longobardi fino all'ora svoiato lavora una palla al limite dell'aria e mette in mezzo proprio per Grieco. Sulla traiettoria si intromette Ricciardi che regala a sua sfortuna un assist al bacio per petaggine. Il numero 7 Granata scaglie una bomba che incrocia la traversa e va in rete, ristabilendo la meritata parità. La Normanna si scuote definitivamente e costruisce le basi della rimonta. Al 69esimo Zolfo lancia in contropiede un 3 contro 2 Grieco che dribbla a Cursi e serve su un cucchiaio il pallone all'isolato petaggine. L'esterno ritrova una nuova sponda fortunata con il palo e fa impazzire i sostenitori Granata. La replica ospite è affidata a Carboni che ci prova tre volte tra il 76esimo e l'81esimo. La maggiore occasione però è costruita da Cursi che in versione attaccante sfiora il pari di testa su angolo di Mariotti. L'ultimo brivido all'89esimo quando Squillace rimette al centro e Masini svirgola oltre la traversa. 4 di recupero, poi l'arbitro fischia la fine della partita che ridà fiato alla versa Normanna. 3 punti di platino. Masini svirgola oltre la traversa.